E' la pulce d'acqua che l'ombra ti rubò e tu ora sei malato E' la musca d'autunno che ha schiacciato, non ti perdonerà Sull'acqua del ruscello forse tu troppo ti sei chinato Tu chiami la tua ombra, ma lei non ritornerà Pensare a si può fare come titolo di un disco, dar l'idea di un grande ottimismo E' questo il messaggio? Si si, un'idea di ottimismo, di azione, di energia Perché nella possibilità di fare tutto Diciamo c'è il segreto del rinnovarsi poi di fatto Cioè del potersi contraddire, del poter cadere e ricominciare Del potersi muovere insomma Il contrario dell'introversione è una forma di estroversione Un messaggio di, si si, di messaggio insomma Un'idea di ottimismo e di energia Un'idea di ottimismo e di energia